Ciao bambini, ero a casa e ho trovato questo. Sapete che cos'è? Guardate, sono sicura di sì. Serve per fare delle bolle di sapone. Però ho pensato, sono troppo piccole queste bolle di sapone. E mi è venuto in mente che le volevo fare grandi. Per fare le bolle di sapone giganti ci serve una cosa molto molto importante, la pazienza. Perché adesso faremo le bolle, però per farle poi all'aperto dobbiamo aspettare stasera. Ci servirà una bacinella, la dovete riempire per metà d'acqua. Ok? Adesso andiamo ad aggiungere il liquido lavapiatti. La metà. Metà confezione di zucchero. E infine mezza bottiglia di birra. Dobbiamo girare il tutto come se fosse una pozione magica delle streghe. Allora, io rimango qua, bambini, a girare ancora un pochino, poi lo lascerò riposare e ci vediamo stasera per fare le nostre super bolle di sapone. Ciao, bambini! È passato un po' di tempo, abbiamo mangiato, ci siamo riposati e adesso possiamo continuare a fare le nostre bolle di sapone giganti. Cosa ci serve per la seconda fase? Ci servono due rametti, ci serve del filo della lana, delle forbici e infine il mix che abbiamo fatto precedentemente. Allora, un pezzo di lana. Più lungo e più grandi saranno poi le bolle di sapone. E lo leghiamo a una delle punte dei rametti. Poi decidiamo quanto lungo vogliamo fare. Dobbiamo tagliare la lana un bel pezzo, quanto più lungo sia il pezzo, più grandi saranno le nostre bolle di sapone. Lo taglio e la punta la leggo all'altro bastoncino. Poi dobbiamo tagliare un altro pezzo, ma questo deve essere più corto. Comincio a legarlo nel primo bastoncino. Leggo un filo con l'altro. Così stanno insieme. Più piccolo, tipo la metà. Come ho fatto prima, lo leggo intorno al bastoncino e poi lo leggo con l'altro filo. E boh, bambini, è ora di provare. Deve venire una cosa così. Dobbiamo
Vi conviene girare prima il mix con un bastoncino e poi immergere così. Lo teniamo 1, 2, 3, poi su e poi proviamo. Apro e chiudo. Poi tiro su, poi bambini apro, cammino all'indietro, chiudo. Avete visto? Funziona! Ciao bambini, e spero che vi divertiate a fare le bole di sapone e io rimango qui in giardino a giocare. Ciao!